Oggi son cent'anni, soldato Giovanni Bortolazzi, la tua voce riecheggia e tra i monti sussurra. Presente! Col tricolore in mano il 4 febbraio a terra sei caduto, cingendo della vittoria la regale insegna. Da Copparo eri partito, dai pressi di Ferrara tu, che ancora i 32 non avevi compiuto. La bandiera d'Italia stringevi tra le braccia, quando l'erba del tuo sangue tra i monti fu intrisa. Orfano fu mio nonno e vedova la tua sposa, mentre il sole dolcemente in cielo si levava tra le nebbie e dei fumi dei cannoni. Il tuo nome inciso sugli emiliani monumenti appare, coi tuoi compagni eroi, padri della libertà e della vittoria. Tra oceani che distese di morti, prima di ispirare in ambulanza gridasti, evviva l'Italia! Qui, su queste lapidi, nelle piazze della patria, il tuo sacrificio ancora giace memore. Nonno eroe, figlio della patria, padri di tutti noi, orgoglio della nazione. Distese di soldati, tra distese di eroi, se levano dai marmi bianchi dei sacrari che paiono immacolate ossa. Presente! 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 Un salice piangente si clina curvo, con le sue mille e più chiome, a salutarvi tutti. Onore a voi soldati che fermaste lo straniero, onore a voi giovani combattenti, onore a voi dispersi senza volto, ardenti nei nostri cuori. Cent'anni sono oggi, dall'Alpi risuona il nostro inno, mentre il vento suona il silenzio. Silenzio! Tacete! Silenzio! Nonno! Evviva l'Italia! Grazie a tutti!